Buon pomeriggio dalla Paladante di Sestu per assistere alla 21esima giornata del campionato di Serie 2 di Futsal girone A tra il Città di Sestu e il Carré Chiupano. Ancora palla per Restaino sull'out di destro controllato da Asquer, la conclusione col sinistro con la punta, pallone che termina sul fondo dentro Mielo De Oliveira. 1 contro 1 ancora Wilson sull'out di sinistra, il sinistro di Wilson, pallone sull'esterno della rete. Ancora pallone dentro, il dribbling, la conclusione facile per RB. C'è Ruggio libero, Andrea Cao però sbaglia il dribbling da ultimo uomo, c'è la conclusione e il gol sull'errore di Andrea Cao, il gol di Zanella. Questo è il trio d'attacco, gli artificieri pesantissimi del Chiupano che non ti concedono un minimo errore. Il pressing ancora di Cao, parla in profondità, ancora Cao con in contrasto con Restaino, va giù Cao, ancora Ruggio il sinistro, pallone che sfiora l'incrocio dei pali, termina sul fondo. Ancora Casu con la sinistro, la conclusione sul primo palo, ribattuta ancora da Josic. Ancora Square con la sinistro, Josic ancora sul fondo. Adesso Pedrigno in anticipo su Bonfin, poi c'è il tocco sbagliato, Bonfin per Asquer, c'è il gol e c'è anche il giallo per l'estremo difensore Josic. Fallo su Bonfin Vanderlei che serve sul piatto d'argento, classico, classicissimo, il migliore degli assist per Gigi Asquer che al minuto numero 14. Ancora Douglas e Bonfin che recupera palla, può andare lui in porta, pressato ancora da Douglas, ancora Bonfin così sul palo, Ruggio! Il raddoppio del Città di Sestu con Luca Ruggio, doppietta all'andata per lui, all'altezza quasi del tiro libero, parte Pedrigno col destro e c'è il pareggio con la deviazione in barriera di un giocatore del Città di Sestu. Arriva il pari, ancora il dribbling, poi arriva Vaccargiu che recupera palla, ancora Vaccargiu, il gol di Vaccargiu per il 3-2 della Città di Sestu. La grinta, la voglia, la caparbietà di Paolo Vaccargiu che quando viene chiamato in causa dice sempre presente, come in questa occasione, portando il Città di Sestu in vantaggio sul 3-2 al minuto numero 16. Ancora Bonfin, palla che rimane là, la trova l'estremo difensore Josic. Ancora Mielo, pallone dentro, la conclusione, c'è il gol di Zanella, il pareggio di Zanella sull'assist di Mielo De Oliveira. Pallone giocato dentro, Masi, la conclusione col destro, anzi non era Masi ma Pedrigno, la conclusione col destro, pallone che termina sul fondo. Si ferma Bonfin, libera il sinistro, Tattonetti con la mano destra toglie da sotto l'incrocio dei pali, la sventola con la sinistro di Bonfin Vanderlei, palla deviata ancora in calcio d'angolo. Tenta il dribbling per recuperare il pallone, dribbling ha dato male, la conclusione di Zanella. Palla in diagonale, Douglas sbaglia clamorosamente all'interno del verniciato. Va a rimorchio Wilson, Bonfin Vanderlei, Gonzales il destro, il miracolo dell'estremo difensore Tattonetti. Buonanno sull'out di sinistra, ancora Masi fuori per Pedrigno, la deviazione e c'è il gol di Buonanno che più che un gol è veramente una fortuna. Il pallone per Ruggio che poi vince il rimpallo con la sinistro, Ruggio non riesce a inquadrare lo specchio della porta. Mattia, 3 minuti 40 secondi alla termine, adesso Bonfin Vanderlei all'interno della di rigore, il tocco morbido dopo il controllo col petto che poi cerca e trova Wilson, ancora Wilson, si accentra ancora Wilson, la conclusione, il gol di Wilson, il capitano che porta a 4 le marcature del Città di Sestu, 4-4 il parziale a 3:23 dal termine dell'incontro, il pareggio del Città di Sestu. Si riparte con la palla
tra le mani di Manuel Herbie, rilancio lungo, Bonfin, Vanderlei mette giù la sfera col tacco e c'è il gol, l'errore dell'estremo difensore Tattonetti, esplode la gioia del paladante di Sestu per l'ennesimo vantaggio del città di Sestu contro il Chiupano, ma l'errore clamoroso dell'estremo difensore Tattonetti, Simone Tattonetti, che regala il gol a Bonfin. Vanderlei rinuncia alle sue bocche di foto, adesso Herbie dalla distanza, Herbie dalla distanza, e il sesto gol del città di Sestu con Manuel Herbie dalla distanza che punisce il quinto uomo di movimento. Ancora Zanella, le finte, palla recuperata da Wilson, il pallonetto del settimo gol e la doppietta di capitano Wilson che chiude i conti, chiude il discorso tra il città di Sestu e il Chiupano.